unico e solo penteo figlio di echione miscredente incallito disprezza il vecchio e si beffa dei suoi presagi rinfacciandogli le tenebre in cui vive per la sventura d'aver perso la vista scuotendo le tempie bianche di canizie che fortuna se anche tu fossi privato di questa luce gli ribatte il vate non vedresti i sacri riti di bacco verrà giorno infatti e prevedo non lontano che qui giungerà inaspettato libero il figlio di semele e se tu degno non lo riterrai dell'onore dei templi dilaneato sarai disperso in mille parti macchiando di sangue le foreste tua madre e le sorelle di tua madre avverrà perché degno d'onore non stimerai quel nome e allora ti lanierai che in queste tenebre io abbia visto troppo ancora stava parlando che il figlio di echione lo caccia ma le parole seguono i fatti e s'avverano le profezie libero arriva e un delirio di gioia prorompe nei campi la folla si accalca insieme agli uomini madri e spose popolo e dignitari tutti accorrono a quei riti sconosciuti che pazzia vi ha sconvolto la mente figli di serpe progenie di marte grida penteo tanto potere adunque il bronzo percosso dal bronzo il flauto a becco di curvo il sortilegio della magia che persone avvezze a non temere spade trombe di guerra o schiere con la lancia in pugno si lasciano vincere da strepiti di femmine dal delirio del vino da masnade oscene e sciocchi tamburelli di chi stupirsi di voi vecchi che dopo avere a lungo vagato sui mari qui avete insediato tiro qui i vostri penati in fuga e ora vi piegate senza colpo ferire o di voi giovani in età più acerba e più vicina alla mia che dovreste impugnare armi e non tirsi cingere elmi e non ghirlande di fiori memori siatevi prego della stirpe che vi ha dato i natali ritrovate la fierezza di quel serpente che da solo tanti sconfisse e che morì per la sua sorgente per il suo lago in nome della vostra fama vincere dovete lui dia da morte a prodi cacciate voi questi rammolliti e salvate l'onore della patria era intenzione del fato che tebe non vivesse a lungo o fossero almeno ordigni di guerra o eroi ad abbatterne le mura in un fragore di ferro e di fuoco sventurati saremmo ma senza colpa da piangere o celare nostra sorte non sarebbe e mai nelle lacrime vergogna ora invece tebe sarà espugnata da un fanciullo enorme che non ama guerra armi o pratica di cavalli ma capelli impregnati di mirra carezze di ghirlande e vesti color porpora ricami d'oro ma se mi fate largo lo costringerò in un lampo a confessare che sono un'impostura l'attribuzione del padre e questi riti se a crisio ha avuto il coraggio di disprezzare un nume sospetto e di sbarrargli in faccia le porte di argo penteo con tutta tebe si lascerà spaventare da un intruso avanti andate ordina i suoi servi andate e qui in catene trascinatemi quel demagogo obbedite e senza indugi lo stesso nonno lo stesso atamante e tutti gli altri suoi congiunti lo rimproverano e in vano si sforzano di trattenerlo gli ammonimenti lo incattiviscono e la rabbia repressa si esaspera e cresce la critica gli brucia così ho visto torrenti che scorrevano quieti senza troppo fragore dove nulla si opponeva al loro corso farsi violenti di fronte ad ostacoli tra spuma e mulinelli nei punti in cui li imbrigliavano trunchi o barriere di massi tornano intanto i servi insanguinati e alla richiesta del signore dove fosse bacco rispondono di non averlo visto e aggiungono però abbiamo preso questo suo seguace che ufficiava e spingono avanti un uomo con le mani legate sulla schiena un etrusco che si era votato alla religione di quel nome penteolo squadra con gli occhi che l'ira rende spaventosi e benché a stento si rassegna di ferire l'ora del supplizio tu che stai per morire e che con la tua morte servirai d'esempio agli altri grida dimmi il tuo nome il nome dei genitori la tua patria e perché segui questi riti di nuova istituzione senza alcun timore quello risponde il nome mio è acete la mia patria è la meonia povera gente i miei genitori mio padre non mi ha lasciato campi da lavorare a forza di buoi non mi ha lasciato greggi da lana e neppure armenti povero com'era si ingegnava ad adescare col filo e lamo qualche pesce che guizzava in acqua e a tirarlo su con la canna quell'espediente era tutta la sua ricchezza tramandandomelo mi disse prenditi erede mio che mi succede in questo lavoro i beni che ho e morendo non mi lasciò nient'altro che distese d'acqua questa posso dire è la sola eredità paterna ora io per non rimanere sempre legato agli stessi scogli mi sono addestrato a governare il timone di abarcazione con mano ferma e a riconoscere le stelle che recano pioggia della capra o lenia la stella taigete le iadi e l'orsa le case dei venti e i porti adatti alle navi per caso diretto ad elo ha visto le sponde dell'isola di chio accosto coi remi di destra e con un agile balzo mi lancio sull'umida arena passata lì la notte quando appena l'aurora comincia a rosseggiare mi levo e dispongo che si attinga acqua fresca mostrando il sentiero che conduce alla fonte io rimango a scrutare da un'altura cosa mi prometta il vento poi richiamo i compagni e torno alla nave eccoci qui grida o felte venendo avanti a tutti e trascina per la spiaggia un fanciullo che pare una vergine una preda così dice trovata in un campo deserto quello sembra barcollare come stordito dal vino e dal sonno e seguirlo a fatica io ne osservo la foggia l'aspetto e l'incedere nulla gli vedo che possa attribuirsi a un mortale lo sento e di quei compagni non so quale nome si cieli in questo corpo ma in questo corpo si cela un nome chiunque tu sia aiutaci ti prego e proteggi il nostro travaglio e anche costoro perdona per noi puoi risparmiarti di pregare obietta dictis che non aveva rivali nell'arrampicarsi in cima a un pennone o nel scivolare giù avvinghiato a una fune gli dà ragione l'ibis il biondo melanto di vedetta a prua ragione al cimedonte ed epopeo capo dell'equipaggio che con la voce scandiva le pause e il ritmo della voga tutti gli danno ragione tanto che la preda gli acceca di voglia ma io non permetterò che per la presenza di un essere sacro questo legno abbia danno grido chi comanda qui sono io e mi pianto a sbarrare l'accesso che si infuria con più arroganza e l'icabas cacciato da una città dell'etruria scontava con l'esilio la pena per un orribile delitto mentre lo fronteggio lui vibrando un pugno mi sfonda la gola e con quel colpo mi avrebbe scaraventato in acqua se non mi fossi aggrappato per salvarmi mezzo morto a una fune quella masnata applaude alla prodezza quando ecco che bacco perché proprio bacco era come se il chiasso l'avesse destato dal torpore o sfumata l'ebbrezza tornasse in sé che fate cos'è questo chiasso chiede dite marinai come mai mi trovo qui dove volete portarmi non aver paura risponde proreo di in quale porto desideri arrivare sarai sbarcato nella terra che vorrai fate rotta su un asso dice allora bacco quella è la patria mia terra che vi sarà ospitale quegli impostori giurano sul mare su tutti gli dèi che così sarà fatto e mi impongono di dar vela alla mia nave nasso era a destra ed io piego le vele per andare a destra ma che fai pazzo hai perso la testa mi rimbrotta o felte ognuno in ansia per sé va a sinistra mi fanno capire ai più coi gesti e gli altri sussurrandomi all'orecchio ciò che vogliono allebisco prenda il timone qualcun altro sbotto sottraendomi al rischio di compiere un misfatto con le mie arti mi inveiscono tutti contro brontola l'intera ciurba fra loro poi italione sbraita credi proprio che da te solo dipenda la sicurezza di tutti noi e facendosi avanti prende il mio posto lascia perdere nasso e punta su un'altra rotta allora il dio scarnendoli come se solo in quell'attimo avesse compreso l'inganno dal ponte di poppa guarda il mare e facendo finta di piangere non è questa marinai protesta la costa che mi avevate promesso non è questa la terra che chiedevo che ho fatto per meritarmi questo che prodezza è la vostra a ingannare maturi come siete un bambino in tanti uno solo da un pezzo io piangevo quella banda di scellerati sbeffeggia le nostre lacrime e accelera il battito dei remi in acqua ora io ti giuro per quel dio perché nessun dio più di lui è presente fra noi che quanto ti racconto è vero anche se supera l'onore del vero si arresta in mezzo al mare la nave proprio come se la tenesse in secco un cantiere sorpresi quelli insistono a battere i remi spiegano le vele e con entrambi i mezzi tentano di procedere radici d'edera inceppano i rami e serpeggiando in un intrico di volute vanno a ornare le vele con dovizia di corimbi e il con la fronte incoronata di grappoli d'uva agita un'asta tutta fasciata di pampini intorno gli si accucciano apparizioni spettrali tigri linci e figure selvagge di pantere screziate balzano gli uomini in piedi per un accesso di follia o di terrore e per primo medonte inizia a farsi nero lungo il corpo e a incurvarsi a vista d'occhio la spina dorsale gli si inarcava e l'ikavas gli dice in quale mostro ti stai mutando ma mentre parla la bocca gli si allarga il naso gli si incurva e la pelle indurita gli si copre di squame l'ibis mentre cerca di sbloccare i remi impigliati vede contrarsi e ritirarsi le mani mani che ormai più tali non sono e già pinne possono chiamarsi un altro volendo allungare le braccia sui grovigli di funi si ritrova senza braccia e inarcando quel corpo amputato si getta in acqua all'estremità vibra una coda falcata come la curva che formano le corna della luna nascente e a ogni parte si tuffano sollevando grandi spruzzi riemergono per poi tornare ogni volta sott'acqua intrecciano una sorta di danza dimenando con volutà i loro corpi e dalle larghe nari sbuffano l'acqua aspirata di venti che eravamo tanti ne portava quella nave restavo io io solo gelato dallo spavento con un tremito in tutto il corpo quasi incosciente mi conforta il nome e mi dice scaccia dal cuore la paura in rotta per dia li sbarcato aderisco al culto di bacco e da quel giorno ne celebro i riti abbiamo prestato orecchio alle tue fole gli ribatte penteo tirate in lungo perché la mia ira potesse intanto sbollire avanti servi portatelo via straziate nelle carni con torture atroci e speditelo nelle tenebre dell'ostige subito trascinato via l'etrusco acete viene chiuso in carcere ma mentre si preparano come ordinato gli strumenti di tortura per ucciderlo il ferro e il fuoco si narra che da sé si spalancassero le porte e che da sé gli cadessero i ceppi dai polsi senza che alcuno gli sciogliesse si ostina il figlio di echione ma va di persona non manda altri nel luogo scelto per celebrare i riti sul citerone dove risuonano i canti e le voci squillanti delle baccanti come un cavallo focoso quando la tromba scatena l'attacco con gli squilli del bronzo sfreme e smania di combattere così penteo da quei lunghi ululati che scuotono l'aria è sconvolto e a udire quel clamore riavvampa d'ira quasi a metà del monte circondata ai margini dal bosco se è un'era dura sgombra d'alberi dove la vista spazia libera qui mentre con occhi sacrileghi osserva la cerimonia la prima a scorgerlo la prima ad avventarglisi contro con furia la prima a sfregiare il suo penteo scagliando il tirso è la madre o sorelle gemelle mie a correte urlava quel cinghiale enorme che si aggira nei nostri campi quello quello io devo uccidere tutto contro gli si lancia quel branco inferocito ammassandosi insieme tutte lo inseguono e lui trepida trepida ormai usa un linguaggio meno violento ormai ormai condanna se stesso ormai riconosce l'errore commesso colpito nel grado questo aiutami autonoe aiutami zia grida pietà abbi pietà almeno per l'ombra di atteone ma lei non sa più chi sia atteone e mentre lo scongiura gli tronca il braccio destro l'altro da un colpo di ino gli è strappato braccia non ha più lo sventurato da tendere alla madre e allora mostrandole le piaghe aperte delle membra mozzate guarda madre mia guarda grida a quella vista agave lancia un urlo squassa la testa agitando nell'aria i suoi capelli poi gli svella il capo e stringendolo tra le mani lorde di sangue esclama compagne opera nostra è questa vittoria non più in fretta il vento strappa dalla cima degli alberi le foglie battute dal freddo d'autunno e ormai appese a un filo di come sono disperse le sue membra da quelle mani nefande ammonite da un tale esempio seguono le donne dell'ismeno il nuovo culto e offrendo incenso le consacrano gli altari